Ma che modi! Stai bene? Sì. Buonasera galli e galline, ovetti e ovette. Pronti per un bel petto di gallina? Ecco a voi la più bella, la più sexy, e la migliore gallinella cantante dell'arena, la regina Pabonitta! Sono in cerca di un gallo che mi faccia sentire, che non mi faccia soffrire e mi stia vicino. Vai ragazza che sappia donarmi l'amore, dei privi di porti con tanto calore, che ami il mio essere e mi renda felice. Nessuno che mi baci, che mi stringa, che mi ami, che prenda la luna per me. Vuoi dire ciò che vuoi, ma basta che mi stringa a porta a te. Ma che ci trova? È tutta ribatta, geneticamente modificata. Non vado te che io non è solo te. Che mi baci, che mi stringi, che mi ami e mi abbracci e mi seduci. Stanotti sarò tutta per te, bambino. Prendi, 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 prendi quel che ti do. Permetti questo ballo, Venta? No, grazie! Oh, mi piace quando mi maltrattano. Guarda, guarda, guarda come tremo, mio amore. Ho bisogno adesso del tuo calore e poter disegnare tutto ciò che so. Sì, signore! Brava, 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 magnifica! Che è successo? Che è successo dove? Grazie!